Liliana Cavani, che invece rappresenta Francesco con le sue difficoltà. Is it important about Santa Maria degli Angeli or the Porciuncola? We are going to see it now. Jean-Marie, allons-y mon frère. Ciao padre, come Ciao, va? ragazzi. Tutto bene? Sì, salute a tutti, viva il Canada! Grazie padre. Poi ci portate lì nelle foto. Cos'è? Sœurs, je suis en ce moment à Assise, un moment de grâce que notre chapitre général venait de nous offrir. Qu'est-ce qu'on peut retenir d'Assise? C'est le lieu, on voit des naissances de Saint François d'Assise. D'ailleurs, son cimetière est en bas là-bas. Vous voyez cette beauté. Il est d'une famille extrêmement riche. Ses parents étaient très riches financièrement, mais il s'est humilié pour servir les autres. Voilà le message que nous pouvons retenir de ces grands saints, aussi de la création de la nature, le respect de l'environnement. Et vous, où est-ce que vous êtes aussi pour aider vos frères et sœurs à côté de vous? Ne soyez pas égoïstes. Dear brothers and sisters, and I'm at the moment in the place of St. Francis. I would like to recall his history. He came from a very extremely rich family, but he humbled himself. He became extremely humble in order to serve the brothers and sisters. And you, my sisters, you, my brothers, where are you? What are you doing to serve your brothers, also sisters around you? Carissimi fratelli e sorelle, sto qui in questo momento a Assisi, ringraziando il Signore per questo momento di grazia. Io voglio ricordarvi che Santo Francisco di Assisi era di una famiglia ricchissima, ma è uscito da questa famiglia, da questa ricchezza, per andare alle strade e cercando i mezzi per aiutare, servire i fratelli e sorelle. E voi, dove siete carissimi, per anche servire gli altri? È quello messaggio grande che noi possiamo capire di questo grande santo. Beh, è stata una bellissima giornata oggi, abbiamo visitato Assisi, i luoghi della memoria, sia dove è sepolto San Francesco che anche il convento di Santa Chiara. Ci siamo poi ritrovati per un'agape fraterna come fratelli della stessa famiglia, siamo stati bene insieme, contenti. Ci è piaciuto sinora la giornata, ci aspetta la visita a Santa Maria degli Angeli e poi il ritorno a casa. Ciao a tutti, saluti da Assisi. Bon, je suis le père Mathieu Kassinzi, missionnaire de la Consolata, supérieur régional de la région du Congo. Je suis très content de prendre part au chapitre. Je n'avais jamais pensé que je pouvais participer au chapitre. Mais en étant déjà là, j'ai dit ça vaut la peine pour l'amour que nous avons pour la congrégation, pour l'église. Ça vaut la peine de participer au chapitre. Je suis confiant, comme c'est l'œuvre de l'esprit, que ce chapitre produira un travail de qualité pour le bien de notre congrégation, pour le bien du missionnaire, je parle bien de la personne du missionnaire de la Consolata, et pour le bien de l'église dans les 6 ans qui poursuivront. Merci. Bene. Buongiorno a tutti, sono qui Padre Gianni, missionario della Consolata, lavoro in Italia, sono nel capitolo ma non sono un capitolare, faccio il lavoro di segreteria e siamo in un'occasione molto importante del capitolo, anche se oggi ci siamo presi una giornata di pausa, siamo qui ad Assisi un po' per vedere le radici del francescanesimo. Così come nel capitolo cerchiamo un po' di andare alle radici della nostra missione come missionari della Consolata. È sempre bello ritornare lì da dove tutto è partito, perché questo offre a ciascuno di noi sempre una motivazione in più, nuova linfa che possa scorrere nelle nostre missioni, nelle nostre comunità, in noi stessi missionari e missionari della Consolata, ovunque siamo presenti.
e buona continuazione. Grazie mille padre. Maria!